Mi ricordo quando ero vaio, ero poverillo e sorda ingegnero. E prima di entrare a far parte della malavita organizzata, io venendo a spingere il francese, e chi vuo bello a spingere il francese, e chi vuo spingere chi vuo. La fama era talmente assai che mi faceva venire i crampari allo stomaco, senza di chiedere. La lucerna senza voglia si studia, ossaccia. E a fama, fa sciarù o lupa linto bosco, e a così, nuca ammorrista è diventato sogno. Accusi, racimolai tre o quattro scugnizzi ai miei savigli, pezzente uomini e merda con mammea, e ci mettemmo a chiedere il pizzo nei vari negozi. E così, in giro per Napoli, uno di che sta fatendo, si chiamava Rosario, e l'ho preso l'oggio cresciuto come un figlio mio. Nandro, mio nipote Salvador, verace figlio della famiglia Sacrificio, e ci mettemmo a chiedere il pizzo nei vari negozi di Napoli. Se venneva a Napoli panno sorda, e non gestevano sorda, e un nobile scaruto, si appoggiava perucchi e si aiuta. Scusate, le coca-cole sono finite. La conferenza è figlia della malagrianza. Fama Katanagashi go go go. Fama Katanagashi go go. Grazie a tutti. Grazie a tutti.